10 5, 4, 3, 2, 1, vai Destra 6, chiude 5 Sinistra 5, subito destra 1, sale 100 Accenno sinistro, dopo dosso accenno sinistro, 50 Sinistra 3 lunga, 3 lunga 50 Accenno destro, allo specchio, sinistra 5, non chiudere Sinistra 5, non chiudere Per accenno sinistro Per sinistra 5, in destra 2, 2, subito torrente destro 50 Destra 5 Array in sinistra 3 In destra 3 In sinistra 4 50 Destra 3 In sinistra 4 Larga In sinistra 3 50 Destra 5, meno Accenno in sinistra 5, subito tornante destro 50 Accenno destro in sinistra 4 50 50 Sinistra 2 2 Per destra 2 In accenno destro in accenno sinistro Per accenno destro e sinistro Di nuovo destro e sinistro E al verde destra 5 Per tornante sinistro E al verde destra 5 per tornante sinistro Bravo Accenno sinistro per accenno sinistro 50 Accenno destro in destra 2 2 In sinistra 2 In sinistra 2 doppia In destra 4 vai Per accenno sinistro 50 Alle barriere accenno destro 50 E stai a destra Sinistra 1 per destra 1 La bonne chicane Drizza 20 Destra 3 diventa 1 Sinistra 5 occhio interno Accenno destro per accenno sinistro Per destra 2 2 quella là 50 Tornante sinistro Occhio alle foglie 50 Tornante destro 50 Tornante sinistro 100 Accenno destro 50 Destra 2 diventa tornante 50 Accenno sinistro lungo per tornante sinistro In destra 5 In sinistra 5 Per Destra 4 In accenno sinistro Stai a destra Sfiora in accenno sinistro Drizza 150 Drizza 150 Occhio ai buchi Là in fondo Sinistra 5 per destra 2 Sinistra 5 Per destra 2 In sinistra 2 Per accenno Destro A rovescio Destra 5 Stai a destra E sinistra 1 In destra 1 La chicane Accenno destro Stai a sinistra Destra 4 4 Per sinistra 5 Drizza 100 Tornante destro Tornante In destra 5 Per accenno destro Occhio In destra 4 Subito tornante sinistro Largo Subito tornante sinistro Per accenno destro E sinistro Al muro tornante sinistro Per destra 1 Scende 50 Sinistra 3 Stretto Per destra 3 In destra 5 Subito sinistra 3 100 Al cartello Ah no alla chiesa Sinistra 3 Più 100 Sinistra 5 Subito tornante destro Prena bene Sfiora sinistra Per destra 5 Subito tornante sinistro Poi occhio al ritmo E le tradittorie 50 Stai a sinistra Per destra 5 In accenno sinistro 50 Stai a sinistra Per accenno destro 50 Sfiora sinistra Per destra 5 Sono perso Destra 5 Subito sinistra 3 In sinistra 5 Per destra 5 In sinistra 4 In destra 5 In destra 5 5 questa In sinistra 5 50 Stai sinistra Accenno destro Subito sinistra 3 Per destra 3 Sfiora sinistra 5 In sinistra 5 Albiri sinistra 5 Albiri sinistra 3 Subito destra 2 Subito 2 In sinistra 4 In destra 4 50 Albiri tornante destro In sinistra 5 In sinistra 5 In sinistra 5 Per sinistra 3 50 Accenno sinistro Subito destra 3 In sinistra 4 Per sinistra 5 Per destra 4 Per sinistra 5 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 Basta